composto dal Liceo Classico e dal Liceo Artistico di Alba, condotti dal maestro Giordano Ricci. E i tre brani sono Tour d'Yon del XV secolo, Bacche bene Venis e In taberna quando sumus, due Carmina Burana del XIII secolo. Inoltre il vino è protagonista anche delle poesie metasimposiali dei poeti greci Alceo e Anacreonte e del poeta latino Orazio, che verranno interpretate dai ragazzi del terzo e del quarto anno del liceo classico. Il nostro lavoro non ha avuto un vero e proprio regista, ma nasce dalla passione di noi ragazzi e dall'aiuto di alcuni docenti. Infatti l'interpretazione sarà molto personale, non seguendo rigidamente lo schema metrico, ma cercheremo di dare più che altro musicalità ai versi, seguendo la nostra sensibilità. Inoltre con questo spettacolo vogliamo rendere onore al nostro territorio, che deve al vino e a coloro che con passione lo producono prosperità e fama nel mondo intero. Simposio nasce intorno al VII secolo avanti Cristo, ma non si configura subito come simposio, bensì come deiton. Il deiton era un momento in cui i commensali consumavano insieme un pasto e bevevano anche insieme. Tuttavia, dopo alcune trasformazioni, il deiton si trasformò in simposio, ovvero un momento totalmente diverso in cui si consumava solo vino e che acquisirà delle caratteristiche del tutto specifiche nel corso degli anni. In particolare il simposio era precluso alle donne, infatti era un momento in cui soltanto gli uomini adulti oppure i giovani accompagnati dal proprio padre piuttosto che dal proprio Erastes potevano condividere un momento insieme consumando vino e venendo allietati anche da musicisti, poeti e cantori. Il simposio in realtà è un vero e proprio rito, infatti non è una simpatica bevuta, diciamo, amichevole, bensì si configura proprio come un momento in cui il vino, insieme al canto e alla poesia, diventa protagonista. Per questo veniva proprio consacrato agli dèi, in particolare con l'invocazione ad Apollo attraverso un peana e con la consacrazione del vino dapprima a Zeus e poi anche a Zeus, protettore degli ospiti. Colui che portava avanti questi riti era detto simposiarca, ovvero colui che durante tutto il rito decideva le forme e i modi del simposio. In particolare una cosa che i greci facevano, ma che ora a noi sembra quasi un sacrilegio, era il fatto di mescolare il vino con acqua e spezie. Questo perché il tasso alcolemico del vino era molto alto e non poteva essere consumato senza arrivare subito a un'ubriachezza esagerata e questo fatto impediva prima di tutto il ritornare a casa con le proprie gambe, che era una cosa giusta alla fine del simposio, e poi riuscire a discutere durante quel tempo di poesia, canto e anche di amore. Il simposio si apriva dunque con la ripulitura della sala dal momento del pasto e poi con il mescolare il vino appunto con acqua e spezie. Le quantità di acqua e spezie venivano sempre decise dal simposiarca all'interno di vari strumenti che erano del tutto tipici di questo momento. Il primo è il crater, ovvero una sorta di catino in cui appunto il vino veniva mescolato. C'era poi l'oinokoe, una sorta di caraffa che serviva per prendere il vino, e poi due tipi di tazze, una più grossa, chiamata skufos, e un'altra più piccola, che si evolverà poi nel calice moderno, ovvero la punix. Tuttavia il vino ricopriva quasi una sorta di contorno a un contesto molto più specifico, che era quello del canto e della poesia. Infatti all'interno del simposio ognuno, secondo la propria sensibilità, poteva esprimersi in canti o recitazioni di carmi, come adesso potremo sentire, e in particolare alcuni poeti, soprattutto del VII e VI secolo a.C., si specializzarono nella composizione di carmi metasimposiali, ovvero scritti appositamente per il simposio.
Il primo di questi è Alceo, un poeta del VII secolo a.C. nato nell'isola di Lesbo, di cui ora potrete godere le sue poesie che si riferiscono al contesto di un simposio smoderato e all'insegna della sregolatezza. Buon ascolto. Filepai, Caia Lazia. Vino, caro ragazzo, è verità. Oinos, garanzropo, dioptron. Il vino, infatti, rende l'uomo trasparente. Ponumen, titagliuc non menomen, dat pirusamera. Cada erre, chiulignais, megalais, saita, poichilais. Oinongar, semelasca e dios uios, la cicade un antropoisin ed hoc. Enche carnais, ena caiduo, pleais, cacche felas, ada terra, tanateran, culix, ozzetò. Beviamo. A che attendere i lumi? C'è un dito di giorno. Prendi le grandi, le tazze dai vari colori, oh mio amato. Il figlio di Semele Zeus diede agli uomini il vino per scordare gli affanni. Mescendo una parte con due, colmale poi fino all'orlo, così che una coppa ne scacci via un'altra.
Ucre, cacoisi, zumon epitrepen, procopso men, garuden asamenoi, obucchi farmacon, dariston, onenei camenois, mezzusten. Non rivolgiamo al cuore le sventure, nulla risolveremo tormentando gli obucchis. C'è solo un farmaco infallibile, farsi portare del vino e darsi al bere. Nincre mezzusten, caetin aperbian ponen, epeide, cazzani mirsilos. Ora bisogna ubriacarsi e bere fino a scoppiare. Mirsilo è crepato. Pone caimez, o me la nippa me moitifai, o ta medina enta che ronta me gamporon, zabais aili, o cozzaron fos absteron, o psestalla gimemega, lone piballeo. Caiga sis fosaio, li dais basileus fa, andron plesta noesa me nostra natopite. Alla caipolo idripeonio pacaridis, dinne enta che ronte per aise me medidon. Auto moxone centrini dais basileuscato, mela in axonos alla gimeta de pempeo. Ta basomen aipotacallota nuncreon, feren ottina tonde pazienta cadozios, anemos boriaiseti. Bevi e ubriacati con me, Milani. Varcato il grande guado, l'onda rabbiosa da Cheronte, rivedrai la pura luce del sole. No, non pensare a troppo grandi. Anche Sisifo, figlio di Dio, il più astuto tra gli uomini, sperò di domare la morte. Era scaltro, eppure, per volere del fato, due volte varcò l'Acheronte vorticoso, e il cronite sovrano meditò per lui una pena sotto la terra nera. Su, dimentica questo. Ora più che mai, finché siamo giovani, bisogna sopportare le sciagure che ci manda il Dio. Uio menozius Hector anomicas, chemo pepaga in sunte tatorra iezze. Cabba le tonche imone pimentis e spurin di kernas oion afedos. Meli cronauta ramfi corsa, mozza con affi ballonno falso. Zeus si fa pioggia, giù dal cielo è grande bufera e l'onda gela il suo fluire di là. Scaccia il freddo attizzando ancora il fuoco, versando vino dolce come il miele e ponendo intorno al capo fasce morbide di lana. Tengeple, umunasoi, noto garastro, peritelle, taiado, raca le pa, panta de dipsa, supaca, umatos, ache det petalona de atetti. Anzi, i desculumos, nun de gunai che smia rota tai lepto, ed asri sepei, te che falan, caigon a serio sasdei. Bagni quel mondo divino, il cielo dell'astro si compie, e il tempo dell'ava che opprime, e il caldo che asseta ogni cosa. Giù dai rami gorgheggia il dolce mio della cicale, e il cardo fiorisce. Le donne ora sono più ardenti, ma gli uomini fiacchi, già che Sirio tesse ginocchi di secca. Ed ora dal ceo passiamo ad Anacreonte, quindi da un banchetto più smoderato a uno più moderato. Ufileo, oscreteri parapleo, o inoputazzo nega, cai polmonda cruenta legei. Allostis museonte caia gladora frodites, sum misgonera tes, nesquetai eufrusnes. Non amo colui che dinanzi al cratere pieno bevendo, contese e guerre lacrimevoli canta, ma colui che, delle muse e dei doni di Afrodite meravigliosi, congiungendo, della amabile Letizia si ricorda. Feridor feroinon opai. Feren antemena einai. Stefanus keinon oste, poserota puttanizzo. Porta acqua, porta vino e ghirlande fiorite, o ragazzo, voglio fare a cazzotti con Eros. Agede, feremin opai, che le beno cosa mustin. Propiotamente kenke a sudatos, tapente doino, che zusu sanno bristo sana deute passareso. Agedeite me che tutto patagote calalepo, scuzzichempos imparoino me le tomen, alla calo e su copinon tesenum nois. Dai, portami una coppa, ragazzo, voglio berla d'un fiato. Versa 10 misure d'acqua e 5 di vino, per spassarmela ancora, ma senza eccessi. Su, smettiamola di bere fra strepiti e schiamazzi, come fanno gli sciti. Proviamo a sorseggiare intonando bei canti. Thank you.
Ora passiamo al poeta latino Lazio, di cui reciteremo le odi 9, 11 e 37 del libro 1. Nunc est bibendum, nunc pede libro pulsanda telus, nunc saliaribus ornare fulminar deon, tempus erat dagnus, sodales, ante ac nefas de promere cecum celi salitis, dum Capitolio regina de mentis ruinas, funus et imperio parabat, contaminato cum grege turpium morbo virorum, qui debet impotens sperare fortuna quae dulci ebria. Brindiamo ora. Il libro tripudi ora, i piedi percuotono il terreno. Ecco, è il momento, amici, di guarnire con vivande degne del collegio di Marte i cuscini con le effigie degli dèi. Prima, estrarre da cantina vita il cecubo sarebbe stato un sacrilegio, finché quella regina tramava folli piani, diroccare il Campidoglio, seppellire il nostro impero. Cinta da un osceno gregge di uomini infettati, depravati, concepiva assurde e irrefrenabili speranze, inebriata dal favore della buona sorte. Sed minuit furorem, vix una sospes navis abignibus, mentem colinfatam mareotico, redigis in veros timores, Cesar ab Italia volantem, regnis ad urgens, ad cipiter velut, mollis columbas ad lepore incitus, venator in campis nivali semonie, dare ut catenis fatale monstrum. Ma scemò l'esaltazione quando la sua nave, essa sola, a stento dalle fiamme si salvò. E il suo delirio, che il vino mareotico acuiva, si risolse in un realistico timore, mentre Cesare inseguiva dall'Italia la fuggiasca in volo con i remi. Come un avvoltoio incalza tenere colombe, o un veloce cacciatore lepre in fuga attraverso le distese innevate dell'Emonia, per mettere in catene quel prodigio del fato. Pide sut altas tettime candidum, soracte inegian sustineante, si velabora tesce luque flumina constita e rintacuto. Tissipi frigus ligna superfoco, larger pones acque benignos, de prone quadri d'un sabine, o tagliarme rum diota. Permitte divis, cetraquismum, stravere ventos equero fervido, de prelianzis, nec cupressi, nec vitevere sacitantur. Qui sit futurum, cras fuge queret, quem fors hierum cumque dabit. Lucro appone, nec dulcis amores perne puer neque tu coreas, donec virenti canizie abes morosa. Nunc et campus et aere lenesco sub notte in sussurri, composita repetantur ora. Nunc et latentis proditor intimo gratus puelle risus ab angulo, pignusque derectum lacerti, saudigito male pertinace. Laggiù stai insoratte, vedi, con candido manto di neve, stremati faticano i rami a reggere il peso, per il gelo tagliente fiume e ruscelli si sono rappresi. Dissolve il freddo, nutrendo la fiamma con larga provvista di cempi, e attingi o dagli arco vino puro, dall'occio sabina d'ufficianza. Il resto rimetti in mano agli dèi, bastò che abbattessero venti in lotta sul grave bollire marino, purché i cipressi non più s'agitassero, e gli orni di che cosa ti attenda in futuro? Rinuncia a indagare. Qualunque altro giorno t'aggiunga il destino, tu devi segnarlo all'attivo. Sei giovane, non disprezzare gli amori gentili e le danze, fin tanto che il tuo verdeggiare rimane lontano da uggiosa canizie. Il campo sportivo adesso, le piazze all'imbrunire, allora che sei concordata, di nuovo uno scambio di dolci sussurri. E il riso che lieto zampillo tradisce la giovane donna appiattata in un angolo scuro. E pegno d'amore un monile, sfilato da un braccio, da un dito che solo per finta rilutta. Tune, quesi eris, scire nefas, quemmi quentibi, finem, dide derint, leucroe, nec babilonios, tem, taris numeros, ut melius, quicquid erippati. Tu non chieder mai, che non si può, qual distigli dai abbiamo pronto per me, per te, Leucone, né ti curar degli oroscopi babilonesi, meglio quel che verrà, prender così com'è. Seu plurissime messe, seu tribuit, Jupiter ultimam, que in un compositis debilitat pumicibus mare, tir renum sapias vina liques et spazio brevi, spem longam resecess, dum luquimur fugiret invita etas, carpe diem, qua minimum, credula postero. Se molti inverni deciderà, o se questo sarà l'ultimo, che spumeggiante scaglia il Tirreno contro le rupi infrangesi. Metti giudizio, mescimi il vino, regole e tue speranze giorno per giorno. Mentre parliamo, l'ora è già trascorsa rapida. Carpe diem, cogli il tuo tempo, meno che puoi, fidati del domani.
Bravissimi ragazzi, i ragazzi del Liceo Govone di Alba. C'è qualcuno che vuole fare un commento? No. Dai, siete molto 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 bravi. Allora, guardiamo un po', andiamo a caso. Dai. Allora, raccontaci qualcosa, se non allora del... Dici, il progetto teatro. Ah, il coro. Vabbè, del progetto coro, al di fuori della parte scolastica. Cos'è che ti piace? Perché hai scelto di fare progetto coro? Beh, perché non solo... Sì, è un impegno comunque, al di là della scuola ti impegna molto, ma... Noi siamo molto, ci siamo unite in questo periodo e quindi al di là proprio della questione pratica è una questione anche di empatia, non so come spiegare, è bello fare coro. Bravissima, giusto. E allora... A nome di tutti i ragazzi di Invino Veritas vorrei ringraziare sia l'organizzazione di questo evento che i nostri docenti che ci hanno seguito in questo percorso, perché è nato un po' per caso come un evento che doveva ripetersi in un'unica occasione e poi ci è stato chiesto di replicarlo, questo ci ha fatto molto piacere, quindi vi ringrazio.